Wow, io non posso far testa se no mi spucca il giro. Grazie. Ah ce l'hai tu, dammelo qua un po', manca qualcos'altro come schizzo, cos'è che ci sta? Il giallo, mi passi il pennello vicino a te? Aspetta. Wow! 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 No, non c'è nulla. È lì. Così aschezza è fighissimo comunque. Cioè, arancione ci vuole. Figo. Ma è strafigo comunque, ragazzi. Ah, ma non c'è una rubinetta? Che figata. Ahah! Bam! Grandissima questa città! C'è una faccina, c'è una faccina! Dove? Lì! Con l'arancione! È vero! Ci stava un po' di bianco, però... è vero! È vero! È vero! Ma no, va bene. Dobbiamo mescolare anche i colori in qualche modo. Il verde dov'è? Eh? È vero! È vero! È vero! È vero! È vero! È vero! Ecco! Bam! Già fra un po' è troppo giuro! square. Esatto! Zai già! Noooo Cosa che manca? Un po' di colo sospiello. No, fai una cosa, aspetta. No, vai tra. Io faccio intanto una spirale. No! Sopri. Eh, dobbiamo coprirla un po' qui ci sta. Questa è cosa? No, no, non c'è cosa. Verde. Verde, ecco. Non si è ancora più che la sua. No, non c'è ancora più che la sua.